Mi chiamo Ana Maria Gallo, sono anche io una poetessa che parteciperà al Festival Internazionale della Poesia di Milano, è già il terzo anno questo e sono contentissima perché è un'emozione per tutti noi, è un momento in cui Milano è l'ombelico del mondo della poesia, della cultura e della grande amicizia che ci lega tutti gli artisti, poeti e scrittori. Grazie, venite.